l'ho trovata beh il profumo non è male però l'odore non è male la bionda non mangia adesso li assaggio aspetta li assaggio poi dopo ti rilascio li assaggio li assaggio solo io non lo provo la bionda non mangia la bionda non mangia la bionda non mangia la bionda non mangia la bionda non mangia